rango, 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 ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, doppio, doble, doppio, doble, anima, alma, anima, alma, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, candela, bella, candela, bella, obiettivo, gol, obiettivo, gol, amicizia, amistad, amicizia, amistad, campo, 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 trasmissione, emission, trasmissione, emission, rango, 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 ospite, ospite, amfitrion, doppio, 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 doble, anima, anima, alma, cartone animato, cartone animato, dibujos animados, candela, candela, bella, obiettivo, obiettivo, gol, amicizia, amicizia, amistad, campo, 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 trasmissione, trasmissione, emissione, rango, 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 ospite, amfitrion, ospite, amfitrion, doppio, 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 doble, anima, alma, anima, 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 cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, candela, bella, candela, bella obiettivo, gol, obiettivo, gol amicizia, amistad, amicizia, amistad campo, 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 campo trasmissione, emission, trasmissione emission, intelligente, intelligente, intelligente signore, signor, signore, signor soldato, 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 soldato spazio, espazio, spazio, spazio ala, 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 ala esercito, ejército, esercito, ejército adolescente, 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 adolescente insetto, insecto, insecto, insecto ladro, ladron, ladro, ladron sorpresa, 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 sorpresa intelligente, intelligente, intelligente intelligente, signore, signore signore, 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 signore Esercito. Esercito. Ejercito. Adolescente. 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 Insetto. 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 Ladro. Ladro. Ladrón. Sorpresa. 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 Intelligente. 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 Signore. Signor. Signore. Signor. Soldato. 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 Spazio. Espacio. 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 Aala. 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 Esercito. Ejercito. Ejercito. Adolescente. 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 insetto, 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 insetto ladro, ladron, ladro, ladron sorpresa, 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 sorpresa isola, isla, isola, isla sabbia, arena, sabbia, arena battere, golpe, battere, golpe splendere, brillar, splendere, brillar cervello, cerebro, cerebro giornale, periodico, giornale, periodico nebbia, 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 nebbia montagna, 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 montagna montagna angelo, angel, angel, angel voce, voz, voce, voz isola, isola isla, sabbia, sabbia arena, battere, battere golpe, splendere, splendere brillar, cervello, cervello cerebro, giornale, giornale giornale periodico, nebbia, nebbia nebbia montagna, montagna, montagna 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 angelo, angelo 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 voce, voce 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 isola isla isla isola isla isla sabbia arena sabbia arena sabbia battere battere, golpe, battere, golpe splendere, brillar, splendere, brillar cervello, cerebro, cervello, cerebro giornale, periodico, giornale, periodico nebbia, niebla, nebbia, niebla montagna, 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 montagna ángelo, ángel, ángelo, ángel voce, voz, voce, voz adulto, adulto, adulto desierto, desierto, desierto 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 collina, colina, collina, colina inferno, inferno, inferno inferno biglietera nozze boda nozze boda ferro planciar ferro planciar bruciare quemar bruciare quemar adulto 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 desierto desierto deserto collina colina colina inferno inferno infierno cipolla cipolla cebolla poesia poesia poema portafoglio portafoglio bigliettera nozze nozze bova ferro ferro planchar bruciare bruciare quemar adulto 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 deserto desierto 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 collina colina collina colina inferno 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 cipolla cebolla cipolla cebolla poesia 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 poema portafoglio biglietera portafoglio biglietera nozze bova nozze bova ferro planchar ferro planchar bruciare quemar bruciare quemar vaso tarro vaso tarro castello castiglio castello castiglio minuscolo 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 droga fármaco droga fármaco droga fármaco fármaco avventura avventuras avventura avventuras fango barro fango barro romántico romántico pericolo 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 benedire bendecir benedire bendecir cavolo repollo cavolo repollo vaso vaso tarro castello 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 castiglio minuscolo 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 droga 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 fármaco fármaco avventura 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 avventuras fango fango barro romantico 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 pericolo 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 peligro benedire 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 bened minúsculo, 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 minúsculo droga, fármaco, droga, fármaco aventura, aventuras, aventura, aventuras fango, barro, fango, barro romantico, romantico, romantico romantico pericolo, peligro, pericolo, peligro benedire, bendecir benedire, bendecir cavolo, repollo cavolo, repollo continua, continuar, continua, continuar ricchezza, ricchezza, ricchezza proteggere, proteger, proteger proteggere, proteger vista, ber, vista ber, spezzatura basura spezzatura basura itinerario ruta itinerario ruta modello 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 riparazione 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 riparar riparar tesoro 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 marchio marca marca marchio marca continua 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 continuar ricchezza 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 proteggere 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 vista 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 ver spezzatura spezzatura basura itinerario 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 ruta modello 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 riparazione riparazione riparare tesoro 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 marchio marchio modello marca continua continua continuar ricchezza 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 Proteggere Protegger Proteggere Protegger Vista Ber Vista Ber Spezzatura Basura Spezzatura Basura Itinerario Ruta Itinerario Ruta Modello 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 Riparazione Reparar Riparazione Reparar Tesoro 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 Marchio Marca Marchio Marca Pillola Pillora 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 Mordere Mordedura Mordere Mordedura Stampa Prensa Stampa Prensa Rubare Robar Rubare Robar Fascino Encanto Fascino Encanto Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Forse Quizás Forse Quizás Diplomato Graduado Diplomato Graduado Duccia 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 Palazzo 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 Pillola Pillola Pillora Mordere Mordere Mordedura Mordedura Stampa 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 Prensa Rubare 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 Robar Fascino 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 Encanto Scoprire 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 Descubrir Forse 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 Quizás Diplomato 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 Duccia Duccia Palazzo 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 pillola, pillora, pillola, pillora mordere, mordedura, mordere, mordedura stampa, prensa, stampa, prensa rubare, robar, rubare, robar fascino, encanto, fascino, encanto scoprire, descubrir, scoprire, descubrir forse, quizás, forse, quizás diplomato, graduado, diplomato, graduado doccia, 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 doccia palazzo, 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 palazzo chiodo, uña, chiodo, uña farina, harina, farina, harina paradiso, cielo, paradiso, cielo villaggio, pueblo, villaggio pueblo, sfida, reto, sfida, reto taco, tacón, taco, tacón vita, cintura, vita, cintura gioialli, joyería, joyería arma, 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 arma ombra, sombra, ombra, sombra chiodo, chiodo uña, farina, farina, farina harina, paradiso, paradiso cielo, villaggio, villaggio pueblo, sfida, sfida, sfida reto, taco, taco tacón, vita, vita cintura, gioialli gioialli joyería arma, arma, arma arma, ombra, ombra ombra sombra chiodo uña, chiodo uña farina harina harina farina harina harina paradiso cielo paradiso cielo villaggio pueblo villaggio pueblo sfida reto sfida reto reto taco tacon tacon taco tacon tacon cintura vita cintura cintura all phin ombra Sombra Hombra Sombra Condurre Dirigir Condurre Dirigir Stricto Apretado Stricto Apretado Némico Enemigo Némico Enemigo Lingua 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 Sbadillo Bostezo Sbadillo Bostezo Forno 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 Manica Manga Manga Chiacchierare Charla Chiacchierare Charla Indovina Adivinar Indovina Adivinar Caro Caro Querido Caro Querido Condurre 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 Dirigir Stricto Stricto Apretado Nemico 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 Enemigo Lingua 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 Sbadiglio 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 Bostezo Forno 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 Manica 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 Manga Chiacchierare Chiacchierare Charla Indovina Indovina Adivinar Caro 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 Querido Condurre Dirigir Condurre Dirigir Dirigir Stricto Apretado Stricto Apretado Apretado Nemico Enemico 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 Lingua Lengua Lengua Lingua Lingua Lengua Sbadiglio Bostezo Sbadiglio Bostezo Forno Horno Forno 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 Manica Manga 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 Chiacchierare Charla Chiacchierare Charla Indovina Adivinar Indovina Adivinar Caro Querido Caro Querido Querido Impostato Conjunto Impostato Conjunto Decidere Decidir Decidere Decidir Filo Hilo Filo Hilo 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 Clima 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 Sforzo Esfuerzo Sforzo Esfuerzo Cellula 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Alba Relazione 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 Annunciare Annunciare. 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 Annunciar. Sciolto. Suelto. Sciolto. Sciolto. Suelto. Impostato. Impostato. Conjunto. Decidere. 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 Filo. Hilo. Clima. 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 Sforzo. Esfuerzo. Cellula. Cellula. Alba. Alba. Amanecer. Relazione. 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 Annunciare. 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 Sciolto. Sciolto. Suelto. Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Decidere. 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 Filo. Hilo. Filo. Hilo. Clima. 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 Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. cellula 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 alba amanecer alba amanecer relazione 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 annunciare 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 sciolto suelto sciolto suelto da qualche parte alcun lado da qualche parte alcun lado evitare evitar evitare evitar marzo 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 pelliccia piel pelliccia piel ansioso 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 fisico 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 efetivo real efetivo real curioso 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 aspettarsi aspettarsi esperar aspettarsi esperar suolo suelo suolo suelo da qualche parte da qualche parte ad un lado ad un lado evitare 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 marzo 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 pelliccia pelliccia piel ansioso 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 fisico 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 efectivo efectivo real curioso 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 aspettarsi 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 esperar suolo suolo suelo suelo da qualche parte alcun lado da qualche parte alcun lado evitare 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 marzo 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 pelliccia piel pelliccia piel ansioso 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 fisico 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 efectivo real efectivo real curioso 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 aspettarsi esperar aspettarsi esperar suolo suelo suolo suelo capitolo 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 anziché en lugar anziché evidenziare evidenziare realze evidenziare realze lode alavanza lode alavanza comunicare comunicar comunicare comunicar silenzio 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 po poco po poco fusione derretir fusione derretir premio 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 sordo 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 capitolo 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 anziché anziché en lugar evidenziare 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 realze lode lode alavanza comunicare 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 comunicar silenzio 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 po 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 poco fusione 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 derretir premio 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 sordo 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 capitolo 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 anziché en lugar anziché in lugar evidenziare evidenziare realze evidenziare realze lode alavanza lode alavanza comunicare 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 silenzio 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 silencio po poco po po poco fusione derretir fusione derretir premio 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 sordo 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 rivista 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 obbedire obbedecer obbedire obbedecer peso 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 stipendio salario stipendio salario locanda posada locanda posada medio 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 fissare fijar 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 ordinato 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 ordenato temperatura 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 antico antiguo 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 rivista. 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 obbedire. obbedire. obbedecer. peso. peso. stipendio. stipendio. salario. locanda. locanda. posada. medio. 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 fissare. fissare. ordinato. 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 temperatura. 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 antico. antico. antiguo. rivista. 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 revista. obbedire. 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 obbedecer. peso. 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 stipendio. salario. stipendio. salario. locanda. posada. locanda. posada. medio. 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 fissare. fijar. fissare. fijar. ordinato. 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 temperatura. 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 antico, antiguo, antiguo, riva, apuntalar, riva, apuntalar, gentile, cortes, gentile, cortes, a voce alta, a voce alta, en voce alta, già, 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 rótolo, rodar, rótolo, rodar, momento, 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 seguire, seguir, seguire, seguir, altezza, altura, altezza, altura, campione, muestra, campione, muestra, giudice, juez, giudice, juez, riva, riva, apuntalar, gentile, gentile, cortes, a voce alta, a voce alta, en voce alta, già, già, rótolo, rótolo, rodar, momento, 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 seguire, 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 seguir, altezza, altezza, altura, campione, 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 muestra, giudice, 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 juez, riva, apuntalar, riva, apuntalar, riva, apuntalar, gentile, cortes, gentile, cortes, a voce alta, a voce alta, en voce alta, a voce alta, en voce alta, en voce alta, momento seguire altezza altura campione muestra giudice juez noioso aburrido escalata subida escalata subida excelente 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 debito deuda debito deuda media promedio media promedio diapositiva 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 ago aguja ago aguja avanti adelante avanti adelante allievo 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 allumno falegname carpintero falegname carpintero noioso noioso aburrido escalata escalata subida excelente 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 debito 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 deuda media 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 promedio diapositiva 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 ago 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 aguja avanti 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 allievo allievo alunno alunno falegname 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 carpintero noioso aburrido noioso aburrido escalata escalata subida escalata subida excelente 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 debito deuda debito deuda media promedio media promedio diapositiva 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 ago aguja ago aguja avanti adelante avanti adelante allievo allumno allievo allumno falegname carpintero falegname carpintero fragola fresa fragola fresa mente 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 u ya sea u ya sea lana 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 essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo stupido estupido stupido estupido dritto derecho dritto derecho accettare aceptar accettare aceptar attraversare cruzar attraversare cruzar conchiglia cascara conchiglia cascara fragola fragola fresa fresa mente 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 u u ghiasea lana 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 essere d'accordo essere d'accordo de acuerdo stupido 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 estupido dritto dritto accettare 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 attraversare attraversare calla cruzar conchiglia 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 cascara fragola, fresa, fragola, fresa. mente, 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 mente. u, ya sea, u, ya sea. lana, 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 lana. essere d'accordo, de acuerdo. essere d'accordo, de acuerdo. stupido, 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 stupido. dritto, derecho, dritto, derecho. accettare, aceptar, accettare, aceptar. attraversare, cruzar, attraversare, cruzar. conchiglia, cascara, conchiglia, cascara. gettare, lanfar, gettare, lanfar. la libertà, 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 la libertà, libertà. crecere, crecer, crecere, crecer. seme, semilla, semilla. semilla, nessuna, ninguna, nessuna, ninguna. particolarmente, especialmente, particolarmente, especialmente. particolarmente, especialmente. arco, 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 arco. sollevamento, levantar, sollevamento. levantar, esempio, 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 esempio. desiderio, deseo, desiderio, deseo. gettare, gettare. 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 lanfar, la libertà, la libertà. libertà. libertà, crescere, crescere. crescere. crecer. seme, seme. seme. semilla. nessuna. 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 ninguna. particolarmente. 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 especialmente. arco. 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 sollevamento. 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 levantar. esempio. esempio. ejemplo. desiderio. desiderio. deseo. gettare. lanfar. gettare. lanfar. la libertà. libertà. la libertà. libertà. crecer. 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 seme. semiglia. seme. semiglia. nessuna. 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 ninguna. particolarmente. especialmente. particolarmente. especialmente. arco. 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 Arco Sollevamento Levantar Sollevamento Levantar Ejemplo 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 Desiderio Deseo Desiderio Deseo Polo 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 Tosse Tos Tosse Tos Pezzo Trozo Pezzo Trozo Tempio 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 Lotto Lotto Mucho Lotto Mucho Masticare Masticar Masticare Masticar Sfondo Sfondo Fondo Sfondo Fondo fondo, clinica, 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 stomaco, estomago, estomago, rilassare, relajarse, rilassare, relajarse, polo, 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 tosse, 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 pezzo, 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 trozo, tempio, tempio, lotto, lotto, mucio, masticare, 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 sfondo, sfondo, fondo, clinica, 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 stomaco, stomaco, estomago, rilassare, rilassare, relajarse, polo, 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 tosse, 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 pezzo, trozo, pezzo, trozo, tempio, templo, tempio, templo, lotto, mucio, lotto, mucio, masticare, masticar, masticare, masticar, sfondo, fondo, sfondo, sfondo, fondo, fondo, clínica, clinica, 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 stomaco, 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 rilassare, relajarse, rilassare, relajarse, ritorno, regreso, regreso, ritorno, regreso, pratica, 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 diario, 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 allarme, allarma, allarme, allarma, cieco, ciego, cieco, ciego, condanna, frase, frase, condanna, frase, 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 trucco, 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 solitario, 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 inizio, comienzo, inizio, comienzo, fare, hacer, fare, hacer, ritorno, ritorno, regreso, pratica, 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 diario, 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 allarme, allarme, allarma, cieco, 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 condanna, frase, condanna, frase, frase, trucco, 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 solitario, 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 inizio, inizio, comienzo, fare, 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 hacer, ritorno, regreso, ritorno, regreso, pratica, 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 diario, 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 allarme, alarma, alarma, alarma cieco, ciego, cieco, ciego condanna, frase, frase, condanna, frase, frase trucco, trucco, trucco solitario, solitario, solitario inizio, comienzo, inizio, comienzo fare, hacer, fare, hacer dove, donde, dove, donde simpatico, agradable simpatico, agradable caldo, calentar caldo, calentar calentar cuando, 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 cuando sensazione, sensación, sensazione sensación a a a a a contento feliz contento feliz rico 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 rosso rojo rosso rojo sentire sensación sentire sensación dove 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 donde simpatico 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 agradable caldo caldo calentar cuando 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 sensación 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 a a a a contento contento Feliz Rico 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 Rosso Rosso Rojo Sentire Sentire Sensazione Dove Donde Dove Donde Simpatico Agradable Simpatico Agradable Caldo Calentar Caldo Calentar Quando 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 Sensazione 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 a a a a contento felice contento felice rico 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 rosso rojo rosso rojo sentire sensazione sentire sensazione bellissimo hermoso bellissimo hermoso lavoro trabajo lavoro trabajo abitudine hábito abitudine hábito habilità habilidad habilità habilidad uniform uniforme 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 angolo angulo angulo vicino di casa vecino vicino di casa vecino salato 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 salado messa a fuoco attenzión messa a fuoco attenzión livello nivel livello nivel bellissimo bellissimo hermoso lavoro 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 trabajo abitudine abitudine habito habito habilità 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 habilidad uniforme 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 ángulo angolo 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 vicino di casa vicino di casa vecino salato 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 salado messa a fuoco messa a fuoco attenzión livello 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 bellissimo hermoso bellissimo hermoso lavoro trabajo lavoro lavoro trabajo abitudine habito abitudine habito abilità habilidad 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 me angolo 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 vicino di casa vecino vicino di casa vecino salato salado salato salado messa a fuoco messa a fuoco attenzión messa a fuoco attenzión livello nivel livello nivel mai nunca mai superficie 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 crudo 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 storia historia storia historia Elenco. Lista. Elenco. Lista. Di base. Basic. Di base. Basic. Celebrare. Celebrar. Celebrare. Celebrar. Assistere. Assistir. Assistere. Asistir. Necessario. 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 Trane. Excepto. Trane. Excepto. Mai. Mai. Nunca. Superficie. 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 Crudo. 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 Storia. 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 Elenco. Elenco. Lista. Di base. Di base. Basic. Celebrare. Celebrare. Celebrar. Assistere. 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 Asistir. Necessario. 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 Trane. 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 Excepto. Mai. Nunca. Mai. Nunca. Superficie. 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 Crudo. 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 storia, istoria, storia, istoria elenco, lista, elenco, lista di base, basic, di base, basic celebrare, celebrar, celebrare, celebrar assistere, asistir, asistir necesario, necesario, necesario trane, excepto, trane, excepto intelligente, intelligente, intelligente intelligente, entro, dentro, entro, dentro università, universidad, università, universidad quasi, apenas, quasi, apenas diminuire, disminución, diminuire disminución raggiungere lograr, raggiungere, lograr tecnologia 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 piegare doblez piegare doblez due volte dos veces due volte due volte due volte dos veces ancora ancora todavía ancora Todavía Todavía intelligente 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 quasi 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 appena diminuire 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 diminución raggiungere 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 lograr tecnologia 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 piegare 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 doblez due volte due volte due volte due volte dos veces ancora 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 totavia intelligente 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 inteligente intelligente intelligente entro dentro entro dentro università universidad Università. Universidad. Quasi. Apenas. Quasi. Apenas. Diminuire. Disminuzione. Diminuire. Disminuzione. Raggiungere. Lograr. Raggiungere. Lograr. Tecnologia. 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 Piegare. Doblez. Piegare. Doblez. Due volte. Dos veces. Due volte. Dos veces. Ancora. Todavia. Ancora. Todavia. Forma. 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 Dipartimento. Departamento. Dipartimento. Departamento. Capace. Poder. Capace. Poder. Far sapere. Informar. Far sapere. Informar. Come. Tal. Come. Tal. Lavanderia. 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 Viaggio. Viaje. Viaggio. Viaje. Addormentato. Dormido. Addormentato. Dormido. Logico. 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 Libertà. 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 Forma. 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 Dipartimento. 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 capace, capace, poder, far sapere, far sapere, informar, come, come, tal, lavanderia, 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 viaggio, viaggio, via che, addormentato, addormentato, dormido, logico, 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 libertà, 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 forma, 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 dipartimento, departamento, dipartimento, departamento, capace, poder, capace, poder, far sapere, informar, far sapere, informar, come, tal, come, tal. lavanderia, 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 viaggio, via che, addormentato, dormido, addormentato, dormido, logico, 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 libertà, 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 ambiente, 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 rispetto, el respeto, rispetto, il respeto, compito, tarea, compito, tarea, vario, varios, vario, varios, rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, possibile, posible, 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 tema, ensayo, tema, ensayo, attivo, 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 rapido, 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 milione, milion, milione, milion ambiente, ambiente ambiente rispetto, rispetto il rispetto, compito, compito tarea, vario, vario varios, rendersi conto rendersi conto darse cuenta de, possibile posible tema tema ensayo activo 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 rapido rapido milione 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 ambiente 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 temer rispetto il respeto rispetto il respeto il respeto compito Tarea Compito Tarea Vario Varios Vario Varios Rendersi conto Darse cuenta de Rendersi conto Darse cuenta de Possibile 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 Tema Ensayo Tema Ensayo Activo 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 Rápido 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 Milione Milion Milione Milion Anche Incluso Anche Incluso Meravigliarsi Meravigliarsi Preguntarse Meravigliarsi Preguntarse Eletrico Eléctrico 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 Minore Menor Menor Minore Minore Senza Sin Senza Sin Soffrire Soffrir Soffrire Sufrir Sufrir Falso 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 Strano Extraño Strano Extraño Inactivo Ocioso Inactivo Ocioso Abbastanza Bastante Abbastanza Bastante Anche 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 Incluso Meravigliarsi Meravigliarsi Preguntarse Elettrico Elettrico Eléctrico Minore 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 Senza Senza Sin Soffrire Soffrire Soffrir Falso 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 Strano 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 Extraño Inactivo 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 Ocioso Abbastanza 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 Bastante Anche Incluso Anche Incluso meravigliarsi elettrico minore senza soffrire sufrir falso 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 strano extraño inattivo ocioso inattivo ocioso struttura esaminare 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 dispessore grosso dispessore grosso tra entre tra entre prestare prestar prestare prestare litigare pelea litigare pelea importa importar importa importar vela bella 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 educare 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 Certo, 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 struttura, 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 esaminare, esaminare, examinar, dispessore, dispessore. Grosso, tra, tra, entre, prestare, prestare, prestar, litigare, litigare, pelea, importa, importa, importar, vela, vela, bella, educare, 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 certo, cierto, certo, struttura, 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 e struttura, esaminare, examinar, esaminare, examinar, dispessore, grosso, dispessore, grosso, tra, entre, tra, entre, prestare, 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 litigare, pelea, litigare, pelea, importa, importar, importa, importar, vela, bella, vela, bella, sviluppare, desarrollar, sviluppare, desarrollar, battaglia, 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 Unione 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 Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Bollire Hervir Bollire Hervir Campagna Campana Campagna Campana Significare Media Significare Media Nessuno Nadie Nessuno Nadie Guaio Problema Guaio Problema Pazzo Enojado Pazzo Enojado Sviluppare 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 Desarrollar Battaglia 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 Unione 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 Recuperare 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 Recuperar Bollire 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 Hervir Campagna Campagna Campana Significare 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 Media Nessuno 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 Nadie Guaio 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 Problema Problema Pazzo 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 Enojado Zviluppare Desarrollar Zviluppare Desarrollar Bataia Bataglia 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 Unione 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 Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Bullire Hervir Bullire Hervir Campagna Campana Campagna Campana Significare Media Significare Media Nessuno Nadie Nessuno Nadie Nadie Guaio Problema Guaio Problema Pazzo Enojado Enojado Pazzo Enojado Far cadere Soltar Far cadere Far cadere Soltar Elementare Elemental Elementare Elemental Talento Talent Talento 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 Tribunale Corte Tribunale Corte Corte Male Male Gerir Male Gerir Dietro a Detrás Dietro a Detrás Inseris Inserisci Añadir Inserisci Añadir Sopra Sopra Enzima Sopra Enzima Attività commerciale Negocio Attività commerciale Añadir Negocio Añadir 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 Soltar Elementare Añadir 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 TALENTO TALENTO TRIBUNALE TRIBUNALE CORTE MALE MALE HERIR DIETRO A DIETRO A DETRAS INSERISCI INSERISCI AÑADIR SOPRA SOPRA ENCIMA ATTIVITÁ COMMERCIALE ATTIVITÁ COMMERCIALE NEGOCIO APPLICARE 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 APPLICAR FAR CADERE SOLTAR FAR CADERE SOLTAR ELEMENTARE ELEMENTAL ELEMENTARE ELEMENTAL TALENTO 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 TRIBUNALE CORTE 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 MALE HERIR MALE HERIR DIETRO A Detras Dietro a Detras Inserisci Añadir Inserisci Añadir Sopra Encima Sopra Encima Attività commerciale Negocio Attività commerciale Negocio Aplicare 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 Aplicar Propietà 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 Propiedad Sólido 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 Orgulloso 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 Las confitta Derrota Derrota Naturaleza Efecto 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 Propiedad, solido, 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 orgulloso, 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 las confitta, las confitta, derrota, prendere un prestito. Pedir prestado, spaventare, spaventare, assustar, natura, natura, naturaleza, effetto, effetto. Efecto, cultura, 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 crimine, crimine, crimen, propietà, propiedad, propietà, propiedad. Solido, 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 orgulloso, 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 orgulloso. La sconfitta Derrota La sconfitta Derrota Prendere un prestito Pedir prestato Prendere un prestito Pedir prestato Spaventare Asustar Spaventare Asustar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Effetto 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 Cultura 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 Crimine Crimen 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 Militare Militar Militare Militar Apparire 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 Apparecer Valore Valor Valore Valor Rispondere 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 connectar collegare connectar perfezionare perfetto perfezionare perfetto diverso differente diverso differente fiducia confianza fiducia confianza regione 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 region militare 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 apparire apparire a parecer valore valore valor rispondere rispondere risposta medicina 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 collegare collegare connectar perfezionare perfezionare perfetto diverso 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 differente fiducia fiducia confianza regione regione region militare militar militare militare apparire apparecer apparire apparecer valore valore valor valor rispondere risposta rispondere risposta medicina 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 collegare connectar collegare connectar perfezionare perfetto perfezionare perfetto diverso diferente diverso diferente fiducia confianza fiducia confianza regione regione region cittadino ciudadano cittadino ciudadano trimestre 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 colpevole culpable colpevole culpable parecchi varios varios parecchi varios fatto hecho dolore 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 incontro partito incontro partito importante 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 esercizio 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 grano trigo grano, trigo, cittadino, cittadino, ciudadano, trimestre, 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 colpevole, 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 parecchi, parecchi, varios, fatto, fatto, hecho, dolore, dolore, dolor, incontro, incontro, partido, importante, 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 esercizio, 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 grano, grano, trigo, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, trimestre, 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 colpevole, culpable, colpevole, culpable, parecchi, vari, parecchi, varios, fatto, hecho, fatto, hecho, dolore, dolor, dolore, dolor, incontro, incontro, partido, incontro, partido, importante, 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 esercizio, ejercicio, esercizio, EJERCICIO GRANO TRIGO GRANO TRIGO ORDINE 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 IMAGINARE IMAGINA IMAGINARE IMAGINA CORAGGIO VALOR CORAGGIO VALOR PRINCIPALE PRINCIPAL PRINCIPALE PRINCIPAL NOCE NUEZ NOCE NUEZ SPECIAL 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 CORRECTA CORRECTO CORRECTA CORRECTO SOCIETÀ SOCIEDAD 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 ORDINE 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 IMAGINARE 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 IMAGINA CORAGGIO CORAGGIO VALOR VALOR PRINCIPALE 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 PRINCIPAL NOCE NOCE NUEZ SPECIAL SPECIAL CORRECTA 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 CORRECTO CORRECTO SOCIETÀ SOCIETÀ SOCIEDAD EQUILIBRIO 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 EQUILIBRIAR SCHIAVO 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 ESCLAVO ORDINE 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 IMAGINARE IMAGINA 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 CORAGGIO VALOR CORAGGIO VALOR PRINCIPALE PRINCIPAL PRINCIPALE PRINCIPAL NOCE NUEZ SPECIALI ESPECIALI ESPECIALI SPECIALI ESPECIALI ESPECIALI CORRECTA CORRECTO corretta, correcto, società, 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 equilibrio, equilibrar, equilibrio, equilibrar, schiavo, esclavo, schiavo, esclavo, maniglia, encargarse de, maniglia, encargarse de, polvere, polvo, polvere, polvo, marina militare, armada, marina militare, armada, partire, salir, partire, salir, personaggio, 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 nazione, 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 guida, guia, guida, guia, posto, sitio, posto, sito, articolo, it, articolo, it, terra, suelo, terra, suelo, maniglia, maniglia, encargarse de, polvere, polvere, polvo, marina militare, marina militare, armada, partire, partire, personaggio, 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 nazione, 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 guida, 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 Ghia. Posto. Posto. Sitio. Articolo. Articolo. It. Terra. Terra. Suelo. Maniglia. Encargarse de. Maniglia. Encargarse de. Polvere. Polvo. Polvere. Polvo. Marina Militare. Armada. Marina Militare. Armada. Partire. Salir. Partire. Salir. Personaggio. Personaje. Personaggio. Personaje. nazione, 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 nazione guida, guia, guida, guia posto, sitio, posto, sitio articolo, it, articolo, it terra, suelo, terra, suelo dozzina, docena, docena, docena strumento, herramienta, strumento, herramienta compaño, compañero, compaño, compañero movimento, movimento, movimento difficile, difícil, difficile, difícil impaurito, temeroso, impaurito, temeroso público, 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 público imposta, impuesto, imposta, impuesto malattia, enfermedad, malattia, enfermedad fallire, fallar, fallire, fallar dozzina, dozzina docena strumento, strumento herramienta compaño, compaño compañero movimento, movimento movimento difficile, difficile difficile impaurito, impaurito temeroso público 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 imposta imposta impuesto malattia malattia enfermedad fallire fallire fallar dozzina docena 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 strumento herramienta strumento herramienta compaño compañero compañero movimento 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 movimiento difficile difícil difficile difícil difícil impaurito temeroso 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 PÚBLICO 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 Imposta Impuesto Imposta Impuesto Malatia Enfermedad Malatia Enfermedad Fallire Fallar Fallire Fallar Mobilia Mueble Mobilia Mueble Folla Multitud Folla Multitud Radice Raíz Radice Raíz Revisione Revisión Revisione Revisión Pigro Perezoso Pigro Perezoso Scommessa Apuesta Scommessa Apuesta Affare Acuerdo Affare Acuerdo Medico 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 Risultato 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 Marca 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 Mobilia Mobilia Mueble Folla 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 Multitud Radice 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 Raíz Revisión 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 Pigro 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 Perezoso Perezoso Scommessa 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 Apuesta Apuesta Affare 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 Accuerdo Medico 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 Risultato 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 Marca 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 Mobilia Mueble Mobilia Mueble Folla Multitud Folla Multitud Radice Raiz Radice Raiz Revisione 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 Revision Pigro Perezoso Pigro Perezoso Scommessa Apuesta Scommessa Apuesta Affare Acuerdo Affare Acuerdo Medico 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 Marca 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 Pacco Pacquete Pacco Pacquete Anziano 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 Maior Anziano Maior Pentola Maseta Pentola Maseta Incidente Incidente Accidente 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 Perdonare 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 Ragionare ragionare, razón, concorso, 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 rotaia, carril, rotaia, carril, commercio, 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 veleno, veneno, veleno, veneno, pacco, pacco, pacchete, anziano, anziano, mayor, pentola, pentola, maceta, incidente, incidente, accidente, perdonare, perdonare, perdonar, ragionare, ragionare, razón, concorso, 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 rotaia, rotaia, carril, commercio, commercio, comercio, veleno, veleno, veneno, pacco, pacchete, pacco, pacchete, anziano, mayor, anziano, mayor, pentola, maceta, pentola, maceta, incidente, accidente, incidente, incidente, accidente, perdonare, perdonar, perdonare, perdonar, ragionare, razón, ragionare, razón, concorso, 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 concorso rotaia, carril, rotaia, carril commercio, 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 commercio veleno, veneno, veleno, veneno scavare, cavar, scavare, cavar termine, termino, termine, termino singolo, soltero, singolo, soltero annulla, cancelar, annulla, cancelar gigante, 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 gigante grammatica, grammatica, grammatica diligente, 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 diligente diligente, grido, gritar, grido, gritar grado, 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 grado combattimento, lucia, combattimento lucia, scavare, scavare cavar, termine, termine termine termino, singolo, singolo soltero, annulla, annulla, annulla cancelar, gigante, gigante gigante, grammatica, grammatica grammatica, grammatica grammatica, diligente, diligente diligente, grido, grido gritar, grado, grado grado, combattimento combattimento lucha scavare cavar scavare cavar termine termino termine termino singolo soltero singolo singolo soltero anulla cancelar cancelar anulla cancelar gigante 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 gramatica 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 diligente diligente Yamata diligente inteligente rigido gritar grito gritar grado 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 combattimento lucha combattimento lucha futuro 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 attraverso mediante attraverso mediante secolo siglo secolo siglo avere successo tener éxito avere successo tener éxito energia poder energia poder netto red netto red amupio ancho amupio ancho sparare disparar sparare disparar pianeta planeta pianeta planeta sapone jabón sapone jabón futuro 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 attraverso attraverso mediante secolo secolo siglo avere successo avere successo tener éxito energia energia poder netto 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 red amupio amupio ancho sparare sparare disparare disparare disparar pianeta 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 sapone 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 javon futuro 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 attraverso mediante attraverso mediante ĩa motivare ma è successi sicuro e who tan underwater del marino sulmarino progetto folder Netto. Red. Netto. Red. Amo più. Ancio. Amo più. Ancio. Sparare. Disparar. Sparare. Disparar. Pianeta. Planeta. Pianeta. Planeta. Sapone. Javon. Sapone. Javon. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Foglio. Oja. Foglio. Oja. Stanco. Cansado. Stanco. Oceano. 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 Nido. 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 Promettere. Promesa. Promettere. Promesa. Tuono. Trueno. Tuono. Trueno. Capitano. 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 Senso. Sentido. Senso. Sentido. Azienda. Empresa. Azienda. Empresa. Aderire. Aderire. Unirse. Foglio. Foglio. Oja. Stanco. Stanco. Cansado. Cansado. Oceano. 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 Nido. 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 Promettere. Promettere. Promesa. Tuono. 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 Capitano. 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 Senso. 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 Sentido. Azienda. Azienda. Empresa. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Foglio. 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 nido promettere promesa tuono trueno capitano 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 capitán senso sentido senso sentido azienda empresa azienda empresa prezzo precio prezzo prezio ritardo retrasar ritardo retrasar rimuovere ritirare rimuovere ritirare disco gravare disco gravare speziato piccante piccante speziato piccante tempesta tormenta tempesta tormenta svegliare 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 despee svegliare despertar Prezzo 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 Precio Ritardo Ritardo Retrasar Rimuovere Rimuovere Retirar Disco Gravar Speziato Speziato Piccante Tempesta Tormenta Svegliare Svegliare Despertar Sala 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 Timido Prezzo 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 Precio Ritardo Retrasar Ritardo Retrasar Rimuovere Rimuovere Retirar Rimuovere Retirar Disco Gravar Disco Gravar Speziato Speziato Piccante Speziato Piccante Tempesta Tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Svegliare Despertar Svegliare Despertar Sala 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 Oportunità Oportunidad Oportunità Oportunidad Oportunidad Tímido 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 Calore calore, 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 legge, lei, legge, lei, ripetere, repetir, ripetere, repetir, migliore, mejor, migliore, mejor, interesse, interesar, interesse, interesar, blocare, bloquear, blocare, bloquear, attacco, attacche, attacco, attacche, contatto, contacto, contatto, conversazione, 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 pilota, piloto, pilota, piloto, calore, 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 legge, legge, lei, ripetere, ripetere, repetir, migliore, migliore, mejor, interesse, interesse, interesar, bloccare, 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 bloquear, attacco, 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 att piloto calore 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 legge lei legge lei ripetere repetir ripetere repetir migliore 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 interesse interessar interesse interessar bloccare bloccar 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 attacco, attacca, attacco, attacca contacto, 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 contacto conversazione, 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 conversazione pilota, piloto, pilota, piloto, giuventù, juventù, juventù, la zona, zona, la zona, zona, personale, personal, personale, personal, vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja, coda, cola, coda, cola, gesto, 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 colpa, culpa, colpa, colpa, morto, muerto, morto, muerto, perdere, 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 guerra, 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 gioventù, gioventù, juventù, la zona, la zona, zona, personale, personale, personal, vantaggio, vantaggio, ventaja, coda, coda, colpa, gesto, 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 colpa, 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 morto, morto, muerto, perdere, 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 perder, guerra, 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 giuventù, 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 la zona, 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 la zona, zona, la zona, zona, personale, personal, personale, personal vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja coda, cola, coda, cola gesto, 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 gesto colpa, culpa, colpa, culpa morto, muerto, morto, muerto perdere, perder, perdere, perder guerra, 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 soffio, soplo, soplo salvare, salvar, salvare, salvar carica, cargar, carica, cargar divario, breccia, divario, breccia maniera, manera, maniera, manera eccitato, emozionado, eccitato, emozionado guadagno, ganancia guadagno, ganancia maschio, masculino maschio, masculino pari, igual pari, igual, onesto, onesto, onesto onesto, onesto soffio, soffio soplo, salvare, salvare salvar, carica, carica carica cargar, divario, divario breccia, maniera, maniera maniera, eccitato, eccitato eccitato emozionado, guadagno, guadagno ganancia, maschio, maschio maschio, pari, pari pari igual, onesto, onesto onesto soffio, soplo soffio, soplo salvare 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 carica cargar carica cargar divario breccia divario breccia maniera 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 eccitato emozionado eccitato emozionado selecita guadagno guadagno ganancia guadagno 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 ganancia maschio, masculino, maschio, masculino pari, igual, pari, igual honesto, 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 subto, debajo lupolo, salto, lupolo, salto, fra, fra, entre fino a, hasta, fino a, hasta con, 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 con può essere, tal vez, può essere, tal vez mancanza, ausencia, mancanza, ausencia dubbio, duda, dubbio, duda dovere, deber, dovere, deber salire, subir, salire, subir subto, subto debajo, lupolo, lupolo salto, fra, fra entre, fino a, fino a fino a hasta, con, con con, può essere, può essere tal vez, mancanza, mancanza mancanza ausencia, dubbio, dubbio duda, dovere, dovere dovere deber salire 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 subir sotto debajo sotto debajo lupolo salto salto lupolo salto salto entre fra entre fra fino a hasta fino a hasta fino a hasta con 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 può essere tal vez può essere tal vez mancanza ausencia mancanza ausencia ausencia dubbio duda dubbio duda dovere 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 salire subir salire subir salire molto difuso extendido molto difuso extendido vasto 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 preparare preparar preparare preparare preparar confortevole comodo confortevole comodo altrove en otra parte altrove en otra parte perciò por lo tanto perciò por lo tanto respiro respiración respiro respiración avvolgere envolver avvolgere envolver dividere dividir dividere dividir scopo alcance scopo alcance molto diffuso molto diffuso extendido basto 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 preparare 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 confortevole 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 comodo comodo altrove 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 en otra parte perciò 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 por lo tanto respiro respiro respiración Avvolgere. Avvolgere. Envolver. Dividere. Dividere. Dividir. Scopo. Scopo. Alcanze. Molto diffuso. Extendido. Molto diffuso. Extendido. Basto. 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 Preparare. Preparar. Preparare. Preparar. Confortevole. Comodo. Confortevole. Comodo. Cómodo. Altrove. En otra parte. Altrove. En otra parte. Perciò. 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 Por lo tanto. Por lo tanto. Respiro. Respiración. Respiro. Respiración. Avvolgere. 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 Envolver. Avvolgere. Mientras. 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 Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Confine. Frontera. Confine. Frontera. Tendere. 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 Infatti. En efecto. Infatti. En efecto. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. Trattare. Trattar. Trattare. Trattare. Produrre. Produce. Produrre. Produce. Parente. Relativo. Parente. Relativo. Mentre. Mentre. Mientras. Aumentare. Aumentare. Aumento. Confine. Confine. Frontera. Tendere. Tendere. Tender. Infatti. Infatti. En efecto. Operare. Operare. Funcionar. Costume. Costume. Personalizado. Trattare. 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 Produrre. Produrre. Produce. Parente. Parente. Relativo. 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 Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mientras. Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Confine. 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 Frontera. Tendere. Pember. Tendere. Pember. Infatti. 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 En efecto. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. Trattare. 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 Trattar. Produrre. Produce. Produrre. Produce. Parente. Relativo. Parente. Relativo. Telaio. Quadro. Telaio. Cuadro. Redurre. Reducir. Redurre. Reducir. Depresso. Deprimido. Depresso. Deprimido. Sveglio. Despierto. Sveglio. Despierto. Ingresso. Ingresso. Entrada. Entrada. Ingresso. Entrada. Maleducato. Grosero. Grosero. Maleducato. Grosero. Grosero. Coperchio. Tapa. Coperchio. Tapa. Deluso. Decepcionado. Deluso. Decepcionado. Carità. Caridad. Carità. Caridad. Spiegare. Explique. Explique. Spiegare. Explique. Telaio. Telaio. Quadro. Ridurre. Ridurre. Reducir. Depresso. Depresso. Deprimido. Sveglio. Sveglio. Despierto. Ingresso. Ingresso. Entrada. Maleducato. Maleducato. Grosero. Coperchio. Coperchio. Tapa. Deluso. Deluso. Decepcionado. Carità. Carità. Spiegare. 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 Explique. Telaio. Quadro. Telaio. Quadro. Ridurre. Reducir. Ridurre. Reducir. Depreso. Deprimido. Depreso. Deprimido. Sveglio. Despierto. Sveglio. Despierto. Ingresso. Intrata. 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 Maleducato. Grossero. Maleducato. Grossero. Coperchio. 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 Tapa. Deluso. Decepcionado. Deluso. Decepcionado. Carità. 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 Caridad. spiegare, expliche, spiegare, expliche, impressionare, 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 moltiplicare, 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 allacciare, sujetar, fornire, proporzionar, fornire, proporzionar, comunità, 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 piatto, plano, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valor, di valore, valor, creare, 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 anche se, anche, anche se, anche, impressionare, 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 moltiplicare, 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 allacciare, allacciare, sujetar, fornire, fornire, proporzionar, comunità, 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 piatto, piatto, piano, appartenere, appartenere, pertenecerà, di valore, di valore, di valore, valor, creare, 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 anche se, anche se, anche se, anche, impressionare, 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 moltiplicare, moltiplicar, moltiplicare, moltiplicar, allacciare, sugetar, allacciare, sugetar, fornire, proporzionar, fornire, proporzionar, comunità, comunidad, comunità, comunità, piatto, plano, piatto, plano, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valor, di valore, valor, creare, crear, creare, creare, anche se, anche, anche se, anche, deliberato, deliberar, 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 sperimentare, experimentar, sperimentare, experimentar, sembrare, parecer, sembrare, parecer, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, nombrar, nominare, nombrar, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, esperienza, experiencia, esperienza, experiencia, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, fino, hasta que, fino, hasta que, considerare, considerar, considerare, considerar, deliberato, deliberato, deliberar, sperimentare, sperimentare, experimentar, sembrare, sembrare, parecer, confuso, confuso, confundir, nominare, nominare, nombrar, seppellire, seppellire, enterrar, esperienza, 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 lamentarsi, lamentarsi, Chejar, fino Fino Hasta che, considerare Considerare Considerar Deliberato Deliberar Deliberato Deliberar Experimentare Experimentar Experimentare Experimentar Sembrare Parecer Sembrare Parecer Confuso Confundir Confuso Confundir Nominare Nombrar Nominare Nombrar Seppellire Enterrar Seppellire Enterrar Experienza Experiencia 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 Lamentarsi Quejar Lamentarsi Quejar Fino Fino Hasta che Fino Hasta que Considerare Considerar Considerare Considerar baquette, palillo, baquette, palillo, esprimere, exprimere, esprimere, exprimir, documento, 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 se bene, a pesar de che, se bene. A pesar de che, vuota, tarifa, vuota, tarifa, complicato, complicado, complicado, cuscino, almohada, cuscino, almohada, scambio, intercambiar, scambio, intercambiar, flusso, fluir, flusso, fluir, piuttosto, mas bien, piuttosto, mas bien, baquette, baquette. Palillo, esprimere, esprimere, exprimir, documento, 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 se bene, se bene. A pesar de che, vuota, vuota, tarifa, complicato, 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 cuscino, cuscino, Almohada, scambio, scambio, intercambiar, flusso, flusso, fluir, piuttosto, piuttosto, Más bien, baquette, palillo, baquette, palillo, esprimere, exprimir, exprimere, exprimir, exprimir. Documento, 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 se bene, a pesar de que, se bene, a pesar de que, Vuota Tarifa Vuota Tarifa Complicato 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 Cuscino Almohada Cuscino Almohada Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Fluir Fluir Piuttosto Más bien Piuttosto Más bien Implegado Empleado Impiegato Empleado Ammettere Admitir Ammettere Admitir Condividere Compartir Condividere Compartir Servire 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 Servir Ingancare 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 complesso, complejo, complesso, complejo, eseguire, realizzar, eseguire, realizzar, si vergogna, avergonzado, si vergogna, avergonzado, impiegato, impiegato, empleado, ammettere, ammettere, admitir, condividere, condividere, compartir, servire, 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 ingannare, ingannare, ingagnar, competere, competere, competir, danno, danno, daño, complesso, complesso, complejo, eseguire, eseguire, realizzar, si vergogna, si vergogna, avergonzado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, ammettere, admitir, ammettere, admitir, condividere, compartir, condividere, compartir, servire, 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 ingannare, ingannar, ingannare, ingannar, competere competir competere competir danno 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 complesso complejo complesso complejo eseguire realifar eseguire realifar si vergogna avergonzado si vergogna avergonzado